Per sinistra 4 su dosso, accenno sinistro, 50, destra 5 sì, in sinistra 5 per ritarda destra 4, chiude 3, ehi là, in vivio destra 2 3, troppo, ci rinfra la mano? 1, frena, puascia, 3, troppo, ci rinfra la mano? 2, troppo, ci rinfra la mano? 1, frena, puascia,